Giacomo Colladon, direttore ACTT Treviso. Giacomo Colladon. Colladon 2L? Sì. Direttore, qual è la situazione per la CTT di Treviso a fronte di questi tagli? La situazione è che ci sarà un taglio del 13,50% con circa 1 milione di euro in meno, e quindi noi abbiamo già provveduto a fare dei tagli al trasporto pubblico dal 9 di giugno e li faremo anche nel periodo invernale. Cioè per esempio con la ripresa delle scuole, meno corse? Nelle ore di punta no, abbiamo garantito la stessa frequenza, nelle ore di morbida e nelle ore serali abbiamo ridotto sensibilmente le corse. Personale? Personale per il momento no, abbiamo deciso di eliminare tutte le ferie arretrate e quindi nel 2011 non abbiamo problemi. Cosa ne pensa lei di questa idea di fare ricorso al TAR? È una delle soluzioni possibili, speriamo che sia una soluzione che poi vada a buon fine. Okay. Quindi siete d'accordo per il ricorso? Io sì, adesso non so i politici.